Perchè mettono i birilli? Mi capiterà sicuro adesso! No! Mi piace! Ho vinto! Come si guardano i soldi? Ehm... No, non così! No, ma fa prendere il dito! Gabri! Ponte! Boss, no! Gabriel Boss! Ma che che... Gabriel... Boss! Duma, Duma! Solo che sto gioco... Ma si può cambiare il nome poi? No! No, fa schifo! Allora, aspetta! Chaff! Chaff! Fatto, fatto! Andiamo a recuperare Gabriele! Che la guida qua veramente... È troppo diversa da... Diane Light o... Ah, sì sì! È pessimo la guida qua! Sì, c'è lo sterzo che è minchia! Appena schifo la macchina si è vaffanculo! Ah, sei il puntino azzurro? Sì! Ah! Fa mettere in macchina! Non posso? Sì, posso! Wow, ma anch'io voglio la macchina così! Mamma mia che storia! Andiamo a fare le missioni! Ma che missioni! Chi c'ha voglia? Beh, no, devo fare soldi! Qua, qua! Ahia! Vabbè! C'è l'ana pistola, sì ce l'hai per forza! Yes, yes, yes! Sì che ce l'ho! E tu ciccio, dammi tutti i soldi che c'hai, porca di una puttanazza! Vai, Duma! Ah, sei tu che stai sparando! Sì! Che si sentivano! Bravo, se ora mi spari, te... Uh, spera, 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 dammi il fucile a pompa! Bravo! Ok, ho fatto! Duma, Duma! Ho vinto! Come si guardano i soldi? No, non così! No, ma fa più che il dito! Oddio, toh, testa di minch... Eeeh, quanti soldi? Non posso permettere manco le... Le gole ad Orcas! Ma dov'è casa mia è sparita? Ah, è qua! Ti hanno inculato la casa! Minchè è il lag di sto gioco! Vero? Non sono ottimizzati per un cazzo! Bello! Ah, ok! Wow, posso scegliermi una macchina e andare via? Boh! Non hai visto che figo che sono? Sei un hipster del cazzo! Tu non puoi capire! C'hai i pantaloni! Come faccio a venire in casa? Eh, dovresti pigliare l'ascensore, non so perché non ce la fa prendere insieme! Io vado a cambiare il vestito Ma che cazzo stai facendo? Mi sto cambiando da vestito Mettiti hipster anche tu E non c'è un cazzo io, bisogna andare a far compere Ma non posso iniziare a fare soldi prima Ah, voglio una macchina nuova! Vado a impropriarmi la macchina Aspetta! Guarda che panchettone che ti sei fatto, mamma mia Anche qua Ci sei fatto emo-scemo Sa, andiamo a sbocciare, dai! Raga! Raga! Io non lo butto Dio, hai anche il completo, capito? Oddio mio! No, ho preso il completo di merda! Io ci scommetto soldi, eh! No! Oh, madonna! Dio mio, che roba! Finisce molto male! Io c'ho una macchina tipo fortissima che non so usare Buona! Ma anche io c'ho Oh, madonna! Oh, madonna! Oh, madonna! C'è gente che mora! Un'è volata giù! No, raga, non speronatemi! Ma tu so che... Cosa vuol dire? Oh! Guarda che merda! Ma che cazzo è? Oh mio Dio! Cos'è? Oh mio Dio! John Cena! C'è gente che esplode qui! No! Ma no! Che culo! No, mi ha buttato fuori la merda umana! Mi capiterà sicuro adesso! No! Ma ti in giro pensavo fosse un DLC sta merda, invece! No, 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 ti ho detto che... Con quello che costa il gioco, se si mettono anche a fare... Le robe a pagamento sono delle merde! Ma va davvero? Non ci sto capendo un cazzo! È troppo malato come... Aiuto! Affieto! Io sono quinto! Affieto! Affieto! Perché mettono i birilli? Sono malatissime! Ma vaffanculo! Sono esploso! Sono esploso! È troppo difficile! Dove si va? C'è già... Ma che cazzo... Ma che vola a casa la macchina? Oh, madonna! Che volo! C'è un volo assurdo più avanti, eh? Non ho ultimo! Ma perché c'è una macchina rosa, poi? Oh, madonna! Quello è il cazzo di traguardo? Uhuh! Ma che figata! Ti sto guardando! Hai preso la macchina più brutta che c'era! Ma era più forte che c'era la T20! Ma non è vero! Ma sì! Ma non è vero! Mi piace! Oddio, c'è uno stante in moto! Lo voglio! Anch'io! Tutti, tutti! John Cena! Grazie a tutti